Sotto un cielo grigio ed una pioggia sottilissima, Monterosi e Nuorese si affrontano per la 12ª di andata. I sardi colpiscono i locali quasi a freddo con un cross di Gallo che pesca in area Ahmed e di testa buca Franca Bandiera. Vantaggio Nuorese quasi inaspettato, 2 minuti dopo è lo stesso portiere biancorosso a salvare i suoi, quello che sarebbe stata una punizione ingenerosa per i padroni di casa. Il Monterosi però reagisce e al primo vero affondo sulla sinistra trova il pareggio. Calandra è bravo sulla prima conclusione di Crescenzo, ma al nulla può sul tap-in vincente di Renan Pippi al 23esimo del primo tempo. La squadra di Perrone ci mette 6 minuti a capovolgere il risultato, perché al 30esimo, sulla conclusione ravvicinata di Morbidelli, l'arbitro ravvede un fallo di mano per il calcio di rigore a favore dei locali. Dal dischetto ancora Pippi fa scaldare un Martoni infreddolito da vento e pioggia. Al 44esimo, prima del rientro negli spogliatoi, brivido per la difesa del Monterosi, col colpo di testa di Chebà che si spegne sopra la traversa. Nella ripresa Perrone si mette con la difesa a 3 con Gasperini al posto di De Cerchio, mentre Corvino cerca di dare più vivacità in attacco con l'inserimento di El Otmani. Al nono proprio Gasperini sventa in angolo un pericoloso cross avversario. Il Monterosi tiene il controllo della gara, Matrone e Traditi danno il cambio a Rao e Matusalem. Nella seconda parte della ripresa aumenta la pioggia, ma non la pressione della Nuorese che ci prova vanamente solo con un sinistro di Verachi al 34esimo fuori misura. Più pericolosa è la mischia sull'angolo al 37esimo sul quale Ahmed e compagni non trovano lo specchio della porta. L'occasione più ghiotta la Nuorese la spreca al 44esimo con Verachi che si presenta solo davanti a Franca Bandiera che però ipnotizza il numero 10 sardo. Il Monterosi porta a casa 3 punti pesantissimi per la classifica che ora avete la zona playoff a portata di mano. Punti zero, bella partita, per lei uno stress psicofisico incredibile, l'abbiamo vista urlare dall'inizio alla fine, muoversi in panchina, viverla in maniera forse diversa anche addirittura da alcuni giocatori che sono scesi in campo. E questo non mi lascia sereno, perché se sono più motivato io di qualche giocatore allora è un problema serio, perché i giocatori ti fanno allenatore e gli stessi ti vanno a casa. E allora diventa un problema. Però nel vero ho visto una grande Nuorese, cercavo di fare la partita e in 11 partite non ho mai parlato degli arbitri. Oggi parlo dell'arbitro che ha diretto a senso unico e ha fatto sì che la Nuorese perdesse questa gara, perché sugli episodi è stato decisivo. Madero è a mezzo metro girato di schiena, ha dato rigore. Questo qua è stato sulla partita, perché l'abbiamo persa. Poi, come ci capita nelle ultime domeniche, siamo passati dal quasi 1-0, una parata miracolosa del portiere in controtempo che in Serie D ne ho viste veramente poche. Ha mantenuto a casa il Monterosi, perché immagino sullo 0-2 magari che partita avrebbero fatto loro, magari li avremmo aspettati e poi forse definitivamente chiusa la partita. Abbiamo mantenuto a galla e da quella parata è cambiata totalmente la partita. Però ripeto, io ho visto una gran bella Nuorese che esce con 0 punti e mortificata a livello di risultato e mortificata da un altro. Non ho mai parlato di un altro. Nel finale l'abbiamo vista un pochino alterato quando mancavano circa 10 minuti alla fine. Che cosa le stava dando fastidio in quei momenti? Arbitraggio a parte, direzione arbitraria? Ma no, ma alle prime 17 sono scomparsi i palloni, questo mi dispiace tantissimo, non me ne voglia il Monterosi, società che stimo, anche se è la prima volta che l'incontro, però so il presidente che passa è fatto e tutto l'ambiente, un ambiente sano, però far scomparire i palloni è l'atteggiamento che mi ha dato veramente fastidio. Poi, ripeto, in qualche frangente cercavo di giocare sull'esterno, mi giocavano palla centrale quando si sono messi 5-3-2, cercavo altre soluzioni, invece
ci siamo in testa a 10 minuti alla fine a fare le cose che non volevo, a portare palle che è una cosa che odio, quando poi tutta la settimana questa squadra si allena uno e due tocchi. Però capisco anche i giocatori, perché quando poi comincia a perdere tante partite la serenità va via, e quando la serenità va via poi è dura, dà una sterzata a tutto. Ripeto, oggi ci condannano gli episodi, ma ci condannano veramente in una maniera che ci mortifica, perché oggi fare il pari qua sarebbe stata non per il valore del Monterosi assolutamente, ma di normalissima amministrazione per quello che abbiamo prodotto. Poi alla fine ci siamo mangiati un gol colossale con Verratti, che non so, col piede destro, con la palla sul piede naturale abbia sparato dal verso al portiere, non lo so. È chiaro che adesso diventa dura nella classifica, diventa dura soprattutto in testa. Diventa dura lì. E quando è dura in testa diventa un problema serio. Alessio? Mister, innanzitutto le faccio i complimenti per la partita giocata dall'Armarese, però mi permetta, lei ha parlato sia dell'arbitraggio, anche se ha detto che non ha mai parlato, Non hai parlato di musicale? che del fatto che è scomparso qualche pallone, però se posso permettermi una critica. L'Armarese nella seconda frazione di gara possiamo dire tranquillamente che ha fatto la partita. È mancato un po' di cinismo degli attaccanti dell'Armarese. Ci sono state diverse occasioni, però il pallone dentro non ce l'ha mai buttato nessuno. Non hai analizzato bene, perché nel momento in cui questa squadra è la peggior squadra a livello realizzativo, qualcosa ci manca. Però è anche... Sul piano del gioco nulla da dire, forse un po' sul cinismo. No, noi non siamo cinici, assolutamente. Io mi ero illuso da quando era arrivato che in 3 partite avevo dato una svolta a questa squadra, realizzando tra Coppa e campionato 13 gol, 6 gol al Latte Dolce, 5 gol all'Anzio e 2 gol fuori casa a Sant'Edoardo. E poi ci siamo allenati di colpo, le spiegazioni sono tante, oggi mi dispiace pure parlare degli assenti, no? Tutto il tridente è rimasto a casa da spettatore, il Mancoso, Padulano e Meloni è entrato giusto per ho chiesto una mano agli ultimi 20 minuti, ho chiesto tutto il tridente è rimasto a casa, ripeto, Mancoso fortunato, Padulano infortunato e Meloni infortunato. Oggi mi sono arrangiato con Cadao a fare la punta il secondo tempo, col capitano. Mi sono arrangiato con quello che avevo, però ripeto, è un problema che non si realizza, perché questa squadra produce, però non la mettiamo dentro. Grazie. Ma ci stiamo lavorando tanto. Abbiamo assistito alla conferenza stampa dell'allenatore dell'Amorese e abbiamo avuto l'impressione di avere con tutto il rispetto alla persona, un piccolo erede di Giampiero Ventura, nel senso un allenatore che si è un po' allattato della direzione arbitrale, ha sottolineato che è la prima volta in 11 partite che fa una cosa del genere, però la sottolineatura un po' ci ha lasciato perplessi, perché alla fine non ci è sembrato di aver visto grandi sbavature da parte del direttore di gara. Qual è la sua impressione? Ma a caldo le sconfitte bruciano, c'è sicuramente da rivedere l'episodio per poter fare una valutazione, un commento più giusto. È chiaro che quando ci sono dei tiri così, con una distanza ravvicinata e le braccia che non sono proprio nella posizione naturale, sono un po' aperte, ci può essere discrezionalità. L'arbitro ha ritenuto di dare questo rigore, però secondo me ridurre tutto a un episodio non è anche giusto, anche perché secondo me l'Armarese ha fatto una buona partita, ci ha messo comunque in difficoltà, forse la squadra che qui in casa ci ha messo più in difficoltà di tutte le altre che sono venute, e diciamo che hanno avuto anche delle situazioni per poi poter pareggiare, quindi le hanno sbagliate, quindi diciamo che è anche un po' colpa loro se vengono fuori con un risultato negativo. Noi abbiamo fatto una partita, come ho detto, difficile, forse è stata la partita in casa peggiore che abbiamo fatto, però secondo me è merito anche dell'aggressività della squadra avversaria, anche delle condizioni comunque del campo, che era particolarmente scivoloso e diventava
alcune giocate molto difficili farle, perché la palla come prendeva, batteva a terra, schizzava, per cui si allungava, quindi abbiamo fatto una partita poi di sacrificio, siamo stati bravi diciamo, a recuperarla, perché comunque eravamo andati sotto 1-0 e avevamo anche rischiato di andare sotto per 2-0, perché c'era stato un episodio in cui abbiamo perso palle e loro c'erano ripartiti in maniera diciamo, problematica per noi. Poi siamo riusciti a ribaltare e abbiamo tenuto poi nel secondo tempo, quindi è stata una partita di sacrificio, lo sapevo perché comunque avevamo qualche problema all'inizio della partita, c'è qualche giocatore che aveva dei problemi fisici e che ha giocato, Rasi che era stato tutta la settimana con la febbre, sarà venuto naturalmente poi sabato, Matrone che veniva da una serie di problematiche, Castellini che ieri si è fatto male a una caviglia e veramente stamattina quasi non riusciva a camminare, per cui insomma ha preso delle medicine per poi poter essere utilizzabili. Io alla fine li ho buttati dentro ed era un buon punto interrogativo, hanno risposto bene e meno male insomma siamo riusciti a vincere. Qui non c'è una tribuna stampa, c'è il giornalista che vive a stretto contatto di gomito col tifoso, quindi senti anche i mugugni, gli umori degli spettatori. Fra questi ce n'è stato uno che mi ha colpito in maniera particolare, c'erano forti critiche nei confronti del portiere del Monterosi. Molti dicevano a cambio portiere il Mostra ha vinto la partita, in realtà il vostro portiere ha salvato il risultato, ha salvato la partita dall'1-0 all'ipotetico 2-0 e nel finale ha evitato il 2-2. Qual è la sua istantanea? Ma i portieri sono sempre più difficili perché sono soli, dietro di loro non c'è nessuno che li può aiutare, in qualsiasi altra posizione del campo c'è può essere un compagno che può rimediare a un errore tuo. È difficile poi su questo campo, il vento, la palla che schizza, fare delle valutazioni immediate è molto difficile. Oggi hanno tenuto diciamo nel suo tempo inviolata la porta, ha fatto un buon intervento alla fine sul giocatore lanciato a rete che forse lui ha allungato un pochino la palla, però lui non è andato a terra, è stato bravo, per cui sono sempre la gente vede le partite, cerca sempre il cavillo e a volte non è giusto insomma criticare. Poi pensiamo sempre che parliamo di un ragazzo di 19 anni, perché Franco Carpandiera, anche se fisicamente sembra un uomo fatto, però è un ragazzo del 98, 19 anni, che insomma è la seconda stagione che gioca, per cui insomma avrà tempo poi per migliorare diciamo, gli errori che uno magari a questa età è normale che possa commettere. Mister, quest'oggi il Monterosi non ha giocato una grandissima partita, lo ha detto anche lei, comunque è riuscito a vincere e soprattutto è riuscito a difendersi nel momento migliore dell'Amorese. Se la regola fosse il Monterosi ha cambiato pelle, è diventato grande, potremmo dire che Budoni è l'eccezione che la conferma? Speriamo che Budoni sia l'eccezione, sicuramente se avessimo avuto la grinta di oggi a Budoni e l'attenzione forse anche la fortuna, forse non avremmo perso. Questo è un campionato che è difficile perché comunque la componente agonistica è preponderante sull'aspetto tecnico-tattico, per cui se tu non hai domenicalmente se pari l'avversario dal punto di vista agonistico puoi rischiare di soccombere, e questa è la cosa più importante. A noi forse a Budoni ci è mancato nella prima parte questo qua. Oggi l'abbiamo avuta, siamo stati forse anche un po' fortunati perché comunque alla fine quando l'avversario magari ha un'occasione importante e non la sfrutta, sì, c'è il merito suo, ma magari anche fortuna tua, cosa che magari a Budoni non abbiamo avuto. Quindi dobbiamo continuare cercando di fare domenicalmente sempre il meglio che possiamo, cercando insomma comunque di migliorarci. C'è stata una critica da parte dell'allenatore dell'Amorese, oltre a riferirsi a criticare l'arbitraggio, ha criticato il fatto che il Monterosi, non si sa se sia accaduto veramente, abbia fatto sparire i palloni. Insomma, per una squadra che si presenta sulla maglietta con scritto non fair, no play, è una critica
I palloni, io non lo so, io ne ho visti che c'erano due dietro la porta nostra, e c'erano due in panchina, e poi ogni volta che andava fuori il pallone poi l'abbiamo rimandato, c'erano uno loro, adesso io non so per regolamento quanti palloni ci debbano essere a bordo campo, questo non lo so, però se l'ha detto forse l'avranno dato, non so che dire, questo non so che dire. Grazie.